Un uccellino vola alla velocità di 16 metri al secondo contro vento. Ok. Ma che dico contro vento? Contro una tormenta! Povero! Durante il volo sbatte contro un palo alto 6 metri e 15. Speriamo non si sia fatto E male. inizia a roteare nel cielo, descrivendo non una, non due, ma ben 3 circonferenze di raggio, 87 centimetri. Ma non ti sembra un tantino esagerato? Dopo le giravolte, l'uccellino cade a terra stremato, sotto l'azione della forza peso. Come me al pranzo di mia nonna. Ma non ci troviamo sulla Terra, ma su Giove! Oh mamma. Dove la gravità è 2 volte e mezzo quella della Terra. Ma la fanno la carbonara lì? Determina la massa Dell'uccellino? del palo. Ok.